aspetta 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 c'è la scena che mi piace non capisco più niente quando fa quella mossa con la testa hai ragione l'ho già visto tre volte questo mezzo e la qui ci abbiamo qui ci abbiamo ragazzi ma chi ci abbiamo qua chi sei tu chi sei che che sei lo sposo e tu sei la sposa ragazzi ma cosa siamo venuti a fare qua prima antiprima con i cavalli con i cavalli il maneggio ragazzi ma perché il matrimonio che è una cosa bellissima ecco senti ma sono un po curioso sposo ma quando tua moglie tua moglie perché ormai è tua moglie quasi ci siamo si ha presentato al suo papà cosa ha detto quando ti ha visto tu non ne avevi nessuna intenzione per la salita così non è un cielo ma mi ha fatto molto piacere cosa ha detto cosa ha detto lo posso dire senti però una cosa me la puoi dire la parola più dolce che hai mai detto a tua moglie in questi anni qual'è stata sempre la solda ti amo tante cose mi hai detto solo il ti amo mi viene a dire senti una cosa l'ho trovato mi vuoi sposare questa è una volta dolce che hai detto ma secondo me è indossolata senti ma di solito sposa ti faccio una domandina a te quando lui ti chiama a telefono cosa ti dice e tante cose una in particolare una in particolare andiamo qua andiamo là dobbiamo andare a vedere i bombonieri i mobili e tutto il resto e c'è ci saprate sali amore sali ti porto a fare bronzi la mergellina sali bronzi la mergellina sali e come vi posti ma come come vi posti con il mio BMW dai allora salgo si apri la porta dietro la eh sali apri la porta accomodati mettiti le cinture e partiamo forza sei pronta amore stai comodo ma tieniti questo come troppo amore sono comodissima vieni ti abbassa un po' il finestrello abbassa un po' il finestrillo finestrillo dietro fa vinde fa così fa vinde fa così senti sposo ma di solito che ti prepara da mangiare la sposa 4 spaghetti uno diverso all'altro c'è nemmeno ancora niente cosa ma è brava in cucina penso di sì ma te di solito cosa piace mangiare di più carbonara spaghetti a vongola risolta ai pescatori gnocchi alla sorrentina ehm pasta alla norma bucadrini alla matriciana ahahahah dai non vedi qui c'è la casa tutta sporca dai spazza spazza a quest'ora si adesso amore ma non c'è volendo bello dammi qua ma perché hai cambiato colore alla tintura? per farli biondi Bruno non ti piaceva? no non mi piaceva ho fatto un po' due un po' tra lungamente picotini wow ma sei bellissima Angela sei bellissima grazie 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 ma lo stile tu hai lo stile? ma te mi giocavava? ma aspettati prevedo il coloppo vieni vieni oh e oh e oh oh e oh e oh ci ha rubato oh oh OXO Giugia rapato I-O-I-O-I-O-I-O Giugia rapato I-O-I-O-I-O-I-O-I Amore ha chiamato la gente per vedere quale macchina la dovrebbe prendere? N-Adio Mh insomma la vogliamo finire no con questa musica? Che sono tre ore Sono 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 Chi è? Havana 9 Uiii ma tu quanti invento Lei chi è? Chi me fate? Havana 9 Cosa? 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 Cosa non scerzano Signora sta pronta signora Sarebbe bella preparata Questo è il vestito C'è pure il buco Dove c'è il buco signora? Non ho capito signora Lo so che non state filmando Siete sicura signora? Infatti io la tengo in mano così La lucetta non la vedo No io faccio il blitz signora Faccio il blef Io comunque Ha un bel fiore Sulla Il vestito è un bel fiore insomma Con i buchi ho detto Scusate Dove andate signora? Vestiti Ah ma non Ah ma non state vestiti signora Signora ma attenzione a questo Questo si mangia Mangiatevi i cornetti Ah si mangia i cornetti Buongiorno Ah Giole le ultime cose che ti ha detto io e tua moglie Io ti lascio perché ti amo troppo Non mi fai dicendo cose strane Parliamo serio Sì sì Cosa vogliamo curare questo bamboccio Signora prima del lune Perché poi mi hai pure messo Ah Ah Signora questo bamboccio è seguito Sì sì non preoccupato No che le ambre essi non preoccupate Comunque tutta la felicità del mondo Perché è stata la mia prima felicità angelo Signora perché è andata al mare Ah Giole no Ah Giole no Ah Giole no Ah Giole no Ah Giole come te ne immagini la spusa A far l'amore cominci a tu Combatte Dico lei su come sta Senti noi veramente cercavamo la spusa Ecomi Presente Sei la spusa Si vede Ma tu non sei quella ragazza che insomma hai avuto il maneggio al mare sei tu? Sì. Ah sei tu? Certo. Caspita. Bella. Eh sì. Meglio così. Grazie. Buongiorno. Lei che è? L'onorevole. Ma io. Io. Ma rifaccia il piacere. Lei che è? Lei che è? No io voglio fare proprietario. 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 Lei che è? Quale dica te? Il proprietario qua. Di cosa? Ma quello proprietario. Ma che proprietario? Ma di cosa? Che proprietario vedi? Di niente. Di niente. Di voi stessi. Ah di voi stessi? Sì. Cosa fate qua? Cosa faccio? Dando all'augurio alla sposa. Perché fate l'augurio alla sposa? Perché se lo merita. E dopo che se lo merita? E dopo che se lo merita me l'ha già suggerito. Ma poi alla sposa gliela fare gli auguri? Come no? La sposa ho il doppio. Perché è più grande. Come? Perché è più grande il doppio che è più grande la sposa. No no. Qual è più grande? Di età. No. È il doppio. Ah il doppio? Come no? Allora che gli faccio a tutti e due che veramente che... E allora ricapitolando facciamo un augurio agli? Agli sposi? Ce lo facciamo? Come no? Meritano. E ce lo vogliamo fare? Auguri auguri. Una frase? Ma chi se ce l'ha mandato? Ci è benuto. Perché? Il papà dello sposa. Cosa? Il papà dello sposa. Sposa? Non lui. La sposa. E io ho detto alla sposa. E' emozionale? Che l'è l'emozione? È normale questa. E facciamo gli auguri agli sposi? Come va a fare? Aguri! Aguri! Aguri agli sposi! Aguri! Aguri! Aguri aguri aguri! Dai! Aguriamoci qualcosa sti sposi! Dai! Aguri! Aguri! Aguriamoci qualcosa! Tanta felicità! Eh! Tanti soldi! Dai tio! Qualcosa! Una vita felice sempre insieme con tanti figli e con tanti soldi! facciamogli auguri agli sposi facciamogli auguri agli sposi facciamogli auguri agli sposi signora facciamogli auguri dai in camera cosa volete dire signor? auguroni a mia figlia e a suo marito facciamogli auguri dai tantissimi auguri facciamogli auguri agli sposi auguri agli sposi si tanti auguri e tanta felicità agli sposi tanti auguri cosa? tanti auguri agli sposi la felicità poi? poi rimani ma che sei a dire? al mio segnale scatenate l'inferno la felicità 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 la felicità